VOLEI FARE IL BISTARD, SI, F reca Come leggi VOLEI FARE IL MASTERTE Ma anche se il Marshall non shotta neanche quel cecchino BASTA A SCHERZARE, ORA MUORI Stanno pushando A? Funtana Minchia squadra No, bro, bro, bro Ma dai, ma con i pugnali Mi ha fatto 100 e mi ha ammazzato quel bastardo Window 1 Sinistra Sul window Caspita Compra solo la pistola Io che ero visto Tra la monnezza Non è da poco Non c'è nessuno Io la seconda volta che muoio Che sparano attraverso le fumogene Sono in 40 qua E quello è un pompa Sì, dite andiamo Rimanete qua Aspetta No, dovete far veloce Perché vi hanno sentito Le mani qua Le mani qua dietro Fai Ermo Stai fermo Quinto di me Vagliaro, mettiti qua Vagliaro Oh, lo muore male Veloce Uno rampa Mettiti più sinistra possibile Vabbè Window Ha ultato No, potevi far arrivare anche l'alto Un po' che dorme E window l'ultimo No, cazzo Non l'ho visto L'ho visto all'altro io Ma sulla bomba dovevi mettere sta cosa L'ho fatto l'Ace Ti sei anche ucciso da solo Però l'ho fatto l'Ace Ho fatto l'Ace, raga Clipate Come di secondo me Vale di Ciao